Firmata una convenzione quadro tra l'Arma dei Carabinieri e l'Università di Teramo, si tratta di un'intensa attività che abbraccerà diversi settori come gli studi internazionali, cooperazione e missioni di pace, progettazione europea, biotecnologie, scienze forensi e scienze veterinarie. A sottoscrivere l'accordo è arrivato a Teramo il generale di Corpo d'Armata Vincenzo Coppola, vice comandante generale dell'Arma dei Carabinieri, laureatosi proprio all'Ateneo Teramano 35 anni fa. L'Arma dei Carabinieri entra all'Università di Teramo a studiare? L'Arma dei Carabinieri entra nell'Università di Teramo, allora lasciatemi una nota personale, io mi sono laureato in scienze politiche nel 1983 nell'Università di Teramo, comandavo la compagnia di Ortona allora, ma questa è una nota solo personale. L'Arma entra nell'Università di Teramo per uno scambio culturale che vogliamo da questo momento portare avanti, come abbiamo fatto con altri istituti, con altre istituzioni, perché l'Arma crede moltissimo nella crescita culturale del proprio personale, su questo argomento investe molto, l'Università di Teramo nei suoi diversi ambiti molto ci può offrire, quindi abbiamo colto l'occasione per siglare quest'accordo, sigleremo oggi quest'accordo con il Magnifico e guardiamo davanti a tutta una serie poi di iniziative che sicuramente avranno luogo in tempi anche abbastanza brevi. Le modalità di collaborazione tra l'Università di Teramo e l'Arma dei Carabinieri riguarderanno in particolare la possibilità di strutturare percorsi universitari nelle discipline di comune interesse, l'utilizzo reciproco di strutture, laboratori e strumentazioni scientifiche e la collaborazione nell'ambito dei dottorati di ricerca. Io ringrazio il Vice Comandante Generale per la firma della convenzione che oggi offriremo ai nostri docenti e ai nostri studenti perché siamo convinti che dall'Arma dei Carabinieri abbiamo molto da apprendere, abbiamo molto da apprendere su tanti filoni, abbiamo molto da condividere e sono convinto che abbiamo anche molto da progettare insieme.